amici di Sportisti, ciao da Salvo Gelacci, siamo live dal Santissima Trinità di Fasanò, siamo nel borgo delle Madonie, è la finale della Coppa Italia di promozione siciliana, vittoria San Vito Lo Capo. Parte il pallone in mezzo, primo palo allontanato di testa da Mustaccia e poi il tiro dalla distanza di Pettinato. Buona però, secondo palo, colpo di testa verso la porta, la parata di Loiacono, prima grande chance del match con Lezzo, cross in mezzo, colpo di testa, in fuorigioco però, c'è la bandierina alzata, aveva segnato Cannarozzi, barriera 2 per il San Vito, parte il mancino di De Vivo, secondo palo, colpo di testa, il vittoria e il vantaggio, ma anche questa volta viene annullato il gol dell'1-0. Passa Buladis, il duello con Pettinato, cross in mezzo verso Pirrotte, il pallone scorre. De Vivo, cross in mezzo, colpo di testa che arriva, lento in porta, il gol del vittoria. Adesso arriva Comorra, chi sarà lui a sbloccare questa finale, 1-0. Leggio e la controlla benissimo, allora recupera il San Vito con Cannavò, calcio largo, parte la traiettoria col mancino, colpo di testa di Rosone, Diop più lungo, controllo cercato da Cannarozzi, occhio a Morra che si gira, il mancino voluto da parte sua, poi il tiro di De Vivo, un passo nel borgo delle Madonie, c'è stata pioggia prima, qui adesso il tiro di Cannavò. Parti da Costa, oltre la traversa, soltanto Cardella in barriera, parte il mancino di De Vivo verso la porta, pallone tenuto da Cannarozzi, centrale per Loiacono, Mustaccia, il cambio di gioco per Rosone, occhio alla San Vito Lo Capo, Rosone si accentra, finta, destro non c'è, neanche il sinistro, Rosone scarica dietro, Di Giorgio prova a piazzarla, deviazione di testa da Costa, avanza Cannarozzi contro Loiacono, scivola sul più bello. Barbieri anticipato, la prende Cannavò, si scontra con Pettinato, avanza ancora il San Vito, Bulades incrocia e trova l'angolino, Cirnigliaro impreparato sul primo palo e allora il San Vito Lo Capo pareggia i conti con il capitano Romito Bulades, 1-1. De Vivo in mezzo, Graziano dalla bandierina, esce Cirnigliaro che allontana, la prende lucido, il mancino. De Vivo morbidissimo sulla barriera, si cerca il colpo con la mano che arriva, calcio di rigore per il vittoria. Morra la parata di Loiacono, poi Diop sbaglia da 2 passi, esulta la tifoseria del San Vito Lo Capo, il vittoria ha sbagliato il calcio di rigore, la parata di Mario Loiacono. Morra da fuori, ancora Loiacono che respinge, lucido, adesso Bulades, calcio da fuori Bulades, Cirnigliaro la tocca, calcio d'angolo, calcio d'angolo per il San Vito Lo Capo, pallone in mezzo, deviazione, il San Vito l'ha rimontata ed è 2-1 al 90°. Ed eccolo qui il triplice fischio ufficiale, il San Vito Lo Capo vince per la prima volta nella sua storia la Coppa Italia di promozione siciliana al 90°. Il San Vito Lo Capo ha vinto la Coppa Italia di promozione siciliana 2-1 alla corazzata vittoria.